Ben ritrovati in Lessinia, terra di pascoli e di roccia, perché la pietra è un altro degli elementi caratterizzanti della montagna veronese. Non solo per la bellezza, non solo per la storia geologica antichissima, come testimoniano queste forme modellate dal tempo, ma anche per un rapporto stretto, strettissimo, quasi intimo con l'uomo e con le sue esigenze. Ed è per questo allora che in Lessinia la pietra diventa quasi un affascinante libro a cielo aperto che racconta anche le avventure umane di questa terra. È una zona che ha una storia di rapporto uomo-ambiente particolarmente lunga e complessa. E già i cacciatori paleolitici venivano a cacciare nell'Alta Lessinia, ma invece nel post-glaciale, cosiddetto post-glaciale, il periodo geologico che stiamo vivendo oggi, l'uomo ha trovato condizioni ideali per il pascolo. Una volta disboscate le dorsali sommitali, le dorsali hanno forme arrotondate senza affioramenti rocciosi, quindi ideali per il pascolo. Però a contatto con queste dorsali, subito a valle delle dorsali ci sono dei paesaggi rocciosi invece del tipo città di roccia molto particolari, che offrono anche nicchie ambientali utilizzabili per esempio come rifugio come ovili per le pecore. E quindi l'uomo sin dalla protostoria ha cominciato a frequentare questi ambienti, ha allargato via via l'area a pascolo e nel contempo ha utilizzato queste aree rocciose come dei rifugi naturali. Poi col tempo sono arrivati ovviamente anche i tagliapietre anche qui, e questi hanno cominciato a creare dei recinti in pietra o con l'aste o con muretti a secco, poi rifugi di pastori, poi altre strutture, le basi dei casoni in parte realizzate con le lastre in pietra, quindi tutta una serie di segni nel territorio che raccontano innumerevoli avventure umane. La pietra che racconta le avventure umane. Ma non lo trovate affascinante, quasi romantico? Eppure è stato così in pratica fin dalla notte dei tempi, perché è da allora che la pietra esercita la sua discreta influenza sulla vita delle genti della Lessinia. Segni antichi, segni anche attuali, strutture antichissime che reggono all'urto di migliaia e migliaia di anni, ma anche un utilizzo odierno di questa pietra. Insomma, è una storia che continua. È ancora forte la percezione di questo rapporto con la pietra? C'è un senso di rispetto o di riferimento alla pietra come identità culturale di questa terra? Senza dubbio, è un'architettura unica questa, unica in tutte le Alpi, quindi con delle caratteristiche costruttive. Le prime casare, i primi baiti erano realizzati, progettati dagli stessi montanari. Poi c'è stato anche qualche architetto perché le proprietà in parte erano anche di monasteri, però c'è una varietà di tipologie anche nelle malghe, alcune con archi in pietra all'interno o anche stalle con archi in pietra. Ci sono nella zona degli Alti Pascoli anche alcune strutture ibride in cui abbiamo delle tede, cioè stalle fienili con grandi archi per esempio, quindi che sembrano delle chiese all'interno, e quindi e poi visti anche dall'esterno sono molto fotogenici, si inseriscono perfettamente nel paesaggio. Torneremo fra poco con il professor Sauro perché voglio tenere per il finale una sua bellissima riflessione. Adesso andiamo in cava, perché è da lì che arriva la pietra della Lessinia che ha fatto la storia dell'architettura della montagna veronese. E quando si entra in cava, una delle attività più illuminanti è leggere la parete di roccia in sezione. Sapete perché? Perché la storia della roccia della Lessinia è raccontata dagli strati, ognuno dei quali ha un significato particolare, non racconta soltanto la storia. La parete della pietra che si trova in cava racconta la storia geologica di quello che è la natura della morfologia del territorio. Gli strati cosa dicono? Gli strati dicono che praticamente raccontano ognuno un'era geologica diversa dall'altra. E anche un utilizzo diverso, vero? E anche ovviamente dalla consistenza, diciamo, di quella che ogni strato ha, racconta una storia diversa e
ha una caratteristica diversa che si adatta per le varie tipi di impieghi. Ad esempio? Ad esempio, magari le stratificazioni diciamo che ci sono all'estremità alta della cava possono essere utilizzate magari per l'esterno, hanno qualità diverse. Ovviamente magari con più si entra in profondità la qualità migliore e aumenta anche la qualità per l'impiego, per l'interno, per l'utilizzo diciamo degli architetti o dell'architettura insomma moderna. Questi sono saperi tramandati, vero? Questi sono saperi che arrivano dai vecchi, diciamo, dalle vecchie generazioni di centinaia di anni che si chiamavano in origine scalpellini, che utilizzavano i materiali a seconda della stratificazione, a seconda dell'impiego che si richiedeva. Quanto è stata determinante la pietra della Lessinia nello sviluppo economico ma anche sociale di questa terra? È stata preponderante, vorrei dire, nella Lessinia, perché l'agricoltura va e viene fondamentalmente, ma questa è una realtà che è rimasta da sempre. Potremmo definire l'architettura della Lessinia un'architettura millenaria, proprio grazie al carattere, alla robustezza, alla solidità di questo materiale che ha attraversato i secoli. Ma c'è un altro aspetto che forse meno persone conoscono, ed è la funzione sociale e storica che ha svolto la pietra al di là dell'edilizia, al di là dell'architettura. La pietra, in un certo frangente storico della storia della Lessinia, appunto, ha salvato questa terra. C'è un periodo storico emblematico che è stato il secondo dopoguerra. C'è stata una forte crisi delle campagne qui, vero? Esattamente, per un discorso di depredazione di tutto quello che era il legname, non vi erano più la possibilità, o vi era meno possibilità di sussistenza, e c'è stata una forte immigrazione nel campo agricolo. E invece c'è stato l'opposto, nel senso che chi ha resistito ha optato per questo tipo di attività e l'ha comunque portata avanti nei decenni, e siamo arrivati ai giorni nostri. Quindi possiamo dire che la pietra ha in qualche modo salvato la Lessinia dallo spopolamento? Sicuramente ha dato un grosso contributo per tutto quello che può essere l'architettura e soprattutto per l'indotto che ha mantenuto e ha cercato di mantenere e mantiene tutt'oggi. È possibile pensare a una nuova vita per la pietra? Il Consorzio Tutela Pietra della Lessinia si sta impegnando nei propri programmi futuri di riqualificare, di certificare e comunque portare, diciamo, una qualità che possa permettere anche un ulteriore sviluppo alle prossime generazioni. Perché è importante una certificazione? Perché il prodotto di qualità comunque è dimostrato che riesce a resistere nel tempo a tutte quelle che sono le concorrenze degli altri prodotti. Perché la pietra va capita, vero? Sì, la pietra è un materiale fermo, ma può essere utilizzata in 1000 modi diversi. E poi l'aspetto correlato alla pietra, ma soprattutto all'attività estrattiva, è quello relativo al ripristino. Qui dove siamo, Tiziano? Qui siamo sul Monte Loffa, come possiamo vedere alle nostre spalle c'è una bancata di pietra della Lessinia che emerge ovviamente la stratigrafia della stessa, e nella parte adiacente è stato effettuato il ripristino, diciamo, da parte di varie aziende che hanno operato nelle varie anni a precedere. Quindi qui praticamente siamo all'interno di una serie di cave dismesse che occupavano una vasta area. Esattamente. E che cosa è stato fatto qui praticamente una volta conclusa l'attività estrattiva? Qui praticamente è stata ripristinata a pascolo o a prato, come si suol dire, e riqualificata la zona. Chi la riutilizza per produrre prodotti vegetali biologici, e chi invece l'ha riqualificata con altre attività sportive o comunque inerenti a quel che è diciamo le varie tipologie di attività che ci sono sul territorio. Lavorare con la pietra oggi significa rispettare l'ambiente. È una filosofia che premia e soprattutto viene portata avanti con coerenza. Diciamo che questo è il nostro obiettivo, cioè riutilizzare quello che può essere il valore che, diciamo, la natura ci può offrire e riportare a quello che è il riutilizzo in origine di quello che era la destinazione, diciamo, agricola in prevalenza. E adesso, come preannunciato, torno dal professor Sauro.
per una considerazione finale che, detta da lui, da uomo di studio che ha dedicato la sua vita a studiare la Lessinia, ha un'intensità notevole. Ascoltatelo. Mi sono appassionato fin da giovane alla Lessinia, perché camminando ci si fanno all'inizio, finché non si capisce, ci si fanno tanti interrogativi, ci si pone tanti interrogativi. Poi pian piano, capendo sempre di più, ovviamente mi è venuta voglia di studiarla da vari punti di vista della Lessinia. Per esempio, una delle curiosità mie era per i fossili, qui ci sono le ammoniti. Poi ci sono le curiosità proprio per l'uomo, la storia dell'uomo, le strutture antropiche, la curiosità per la preistoria, la frequentazione preistorica dell'uomo in Lessinia. Allora è chiaro che si rinsaldano in un certo senso anche i legami con le radici, perché i nostri vecchi, i miei vecchi, sono stati anche proprietari di malghe, almeno alcuni degli antenati proprietari di malghe, quindi hanno gestito questo territorio. E si capisce che l'hanno gestito con intelligenza, con rispetto per l'ambiente, che non c'è stata mai una violenza dell'uomo sull'ambiente in passato. Adesso c'è un po' con la globalizzazione, perché ovviamente, per esempio, il fatto di introdurre tanta biomassa con i mangimi non corrisponde a delle dinamiche di tipo naturale. Il fatto di aver scelto delle razze di vacche che sono altamente produttive di latte ma non sono tanto adatte alla montagna, sono scelte che sono state un po' imposte dalla globalizzazione, dalle dinamiche della globalizzazione.